Maria Lucia Revisore Revisore Maria Lucia Revisore Revisore Hai bisogno di qualche minuto in più E i minuti in più costano E questo lo apprendi subito Ci insegnano che per essere i migliori Bisogna guardare su quel foglio di carta Un tripudio di 10 E se tu sei considerato E ti consideri Un diesel e per di più non ami la competizione Che cosa fai? Tendi a startene sempre Un pochino più indietro Così dai primi banchi Negli anni Arrivi verso le ultime file Rimani solo Però secondo me da lì Si riescono a vedere un pochino di cose in più Quindi in fondo alla classe Non sempre ma a volte Vivi dei buchi Buchi che non riesci a colmare Perché ti sei perso dei passaggi E quindi te ne stai lì A aspettare che arrivi l'illuminazione Ma questo non succede Perché te lo dicono Però poi ti insegnano il contrario Che alzare la mano E chiedere per favore Non ho capito Sia sbagliato Quindi rimani lì Sul tuo banco Osservi la classe I tuoi compagni La maestra E stanno tutti correndo Tranne te Tu sei fermo Su quel banco A cercare di riempire Un buco Che si è appena creato Ed è frustrante Non riuscirci Perché ti fa sentire stupido Noi desideriamo Ricevere un voto Lo bramiamo No? E questo Ottenere questo voto È importante Perché Ci fa valere Ci dice che valiamo qualcosa E se tu vali dieci Sei il migliore E questo lo pretendono Da ognuno di noi E noi impariamo A pretenderlo Da noi stessi Nessuno ci spiega Il perché La cosa importante È correre l'incontro E chi rimane Indietro È perduto Un po' come quando Facevamo le gare in bici Quando eravamo piccoli E io desideravo tantissimo Riuscire a pedalare Senza le rotelle Per non essere sempre l'ultimo E siccome nessuno A me me lo insegnava Io poi l'ho imparato Da solo E vi assicuro Che riuscirci È stata una figata Tranne per i tre denti Che ho dovuto lasciare Sulla station mega del vicino Allora se non ricordo male Erano circa le 11.30 del mattino Era giugno Sole Sicilia Caldo Io ero zuppo Come un asciugamano Dentro un secchio d'acqua Ed ero lì Al centro della strada Su quella biciclettina Che avevo rubato a Michele Un amico mio Vicino di casa E io ero lì Che cercavo di tenermi in equilibrio Pedalata dopo pedalata E il mio obiettivo Era arrivare a farne Almeno dieci E quindi dopo Varie cadute Scivoloni E perdite d'equilibrio Ero riuscito a contarne Quasi dieci Però io mi sentivo Abbastanza pronto Allora c'era mia madre In balcone E io dopo Vari tentativi Sono riuscito a richiamare La sua attenzione Mia madre si gira E mi fa Di chi è quella bici? È di Michele Ora A mia discolpa Vorrei dire Che la mia Era ancora con le rotelle Era fucsia Modello Graziella E con tanto di cestino Color panna Mio padre aveva detto Poi così passa a tua sorella Risultato Io un ladro Mia madre Posala subito No aspetta Voglio farti vedere Che cosa so fare Così senza Neanche prendere fiato Inizia a pedalare Vai con la prima Vai con la seconda La terza La quarta Mi si illumina Un sorriso gigante Per l'eccitazione Mi gira a controllare Che lei mi stesse vedendo E boom Macchina del vicino Ora A chi è che non è capitato Di finire dentro La macchina del vicino? Io Vi assicuro Che Che faceva malissimo Però resistevo Perché ero felice Ero Anche se per poco Ero riuscito a dimostrarle Che ce l'avevo fatta Che potevo non essere più l'ultimo E quindi resistevo E ci riprovavo E ci riprovavo finché i denti sono cresciuti Sono ricresciuti E io ho iniziato a pedalare A grande velocità Percorrendo lunghe distanze Soprattutto senza le rotelle Non più con quella di Michele Ma questa volta con la mia Che anche se era fucsia Modello Graziella E con tanto di cestino color panna Mi faceva bene Io me ne andavo Mi ricordo In giro per i campi Per le vie del paese Lungomare Esploravo E mi sentivo libero Quello è stato il primo mezzo Che mi ha fatto sentire indipendente In un certo senso Me stesso E sono anche riuscito A convincere mio padre A farmene comprare una nuova Questa volta un po' più vicino ai miei gusti Così potevo tornare A gareggiare con i miei amici E a noi piaceva utilizzare Una bottiglia d'acqua La mettevamo dietro Tra la ruota posteriore E il telaio Per simulare il rombo dei motorini Anche se il nostro era un po' più fastidioso Che di voi non l'ha fatto? Dice la verità E io una volta ho anche vinto E vi assicuro che anche lì È stata una figata E questo brivido Questa sensazione Iniziava a piacermi Talmente tanto Che io poi la ricercavo In tutte le altre cose che facevo E se tu sei un bambino diesel Che non ama la competizione E che arriva a competere E a vincere per sentirsi appagato Poi sicuramente vorrai sperimentarti In tante altre prove Almeno prima di partecipare A quella più importante La tua E quindi salti dal nuoto alla scherma E tra stile libero Dorso Rana Tra affondi Parata in quinta E colpi in maschera L'obiettivo è sempre quello Cercare di vincere Con il massimo del punteggio Segnare su quel tabellone Il numero 10 Arrivi ad averne bisogno Perché quel 4 e mezzo L'hai vissuto come un fallimento Ti facevano sentire uno stupido L'ultimo della classe E tu ultimo non vuoi più esserlo E allora che cosa fai Tu bambino diesel Ormai competitivo Cerchi di trasformare il lavoro Quello che è il tuo più grande divertimento Così finalmente non potrai più essere Neanche diesel Ma solo competitivo E alla disperata ricerca Di perfezione A questo punto però Non c'è più tempo per pedalare Tra i campi Le vie del paese Il lungomare Devi iniziare a correre E a farlo il più velocemente possibile Come quando eri in pista Sulla tua bici A competere contro tutti gli altri Come quando sei arrivato primo Però ora riuscirci non basta più E allora tu che cosa fai Entri in un loop Insegui i riconoscimenti Punti al miglior risultato Punti ad essere il miglior risultato Il numero 10 E la storia si ripete E hai bisogno di sentirti dire Soltanto una parola Bravo Magari ci riesci Magari qualcuno te lo dice pure Però tu non ti diverti più Anch'io vivevo così Io vivevo nella continua paura Di deludere le aspettative Per dimostrare Per dimostrare che io meritavo considerazione Da qualcuno che magari ha sempre faticato a concedermela E allora Tu non hai bisogno di sentirti dire che sei bravo Solo perché qualcuno di veramente importante non è mai riuscito a dirtelo Tu sei bravo E puoi fallire Devi solo imparare a riconoscerlo Io quando ero ossessionato dalla perfezione Facevo un po' come la capra che punta la cima E per anni ho vissuto come la capra Solo che lei quando è stanca si ferma Io invece continuavo a correre Fino a sfiancarmi E con in più una bici sulle spalle Però almeno senza il cestino con la panna Non lo so forse Forse sono tornato ad essere un diesel Perché ci ho messo un po' a capire Che nella vita non devo aspettarmi nessun bravo Che non devo dimostrare niente a nessuno Forse neanche a me stesso Anzi devo essere fiero di me stesso Infischiandomene di piacere a tutti e a tutti i costi Che è più importante il viaggio della metafinale Quindi se ogni tanto durante questa scalata Io voglio farmi qualche gita in bici Posso farlo? Che sì Il lavoro richiede sacrificio e impegno E che mai nulla è scontato Io ho imparato a riconoscere la giusta strada E a portarmi a casa tantissime soddisfazioni Anche se quella più grande È l'onestà verso me stesso Mostrarsi per ciò che si è Paga sempre E se qualcuno non lo capisce Allora lasciate perdere Io oggi ho imparato un'altra lezione Che a parer mio è molto più importante Di quella che tu Che io E che tutti noi abbiamo appreso Durante l'ora di matematica Faccio bene come la capra Ogni tanto mi fermo Rifiato E finalmente mi godo davvero il panorama E per questo Mi do un gran Bel Dieci Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie.